comprendeva la mia innocenza, constatava la mia ignoranza, la mia frigidità di bambina quindicenne. Velando con gesti e sorrisi scherzosi l'orgasmo di cui era posseduto, con lenta progressione mi accarezzò la persona. Si fece restituire carezze e baci come un debito di gioco, come lo svolgimento piacevole di un prologo alla grande opera d'amore che la mia immaginazione cominciava a dipingermi dinanzi. Così, sorridendo puerilmente accanto allo stipite di una porta, un mattino fui sorpresa da un abbraccio insolito, brutale. Due mani tremanti frugavano le mie vesti, arrovesciavano il mio corpo fino a quasi coricarlo attraverso uno sgabello, mentre istintivamente si divincolava. Soffocavo, diedi un gemito che era per finire un urlo quando l'uomo, premendomi la bocca, mi respinse lontano. Udii un passo fuggire e sbattere l'uscio. Barcollando mi rifugiai nel piccolo laboratorio in fondo allo studio. Tentavo di ricompormi, ma un oscuro sospetto mi si affacciò. Slanciatami fuori della stanza, vidi colui che mi interrogava, silenzioso, smarrito, ansante. Dovevo esprimere un grande orrore, poiché una paura folle gli apparì sul volto, mentre avanzava verso di me, le mani giunte, in atto supplichevole. Appartenevo a un uomo, dunque. Me ne vado per le strade, dalle scale misteriose c'è chi scende brancolando, la stradina è solitaria, non c'è un cane, qualche stella nella notte sopra i tetti e la notte mi par bella, e io cammino, poveretto, nella notte fantasiosa, eppur mi sento nella bocca la saliva disgustosa, e cammina, via cammina, trovo l'erba, mi ci stendo a conciarmi come un cane. Da lontano un ubriaco canta amore, dalle persiane. Una canzonetta volgaruccia è morta e mi ha lasciato il cuore nel dolore, e me ne vado errando senza amore, lasciando il cuore mio di porta in porta, lei che non è mai nata, pure è morta, e mi ha lasciato il cuore senza amore. Chiudo il tuo libro, snodo le mie trecce. O cuor selvaggio, musico cuore, quella tua vita intera sei nei miei canti come un addio a me. Ma arrivamo gli occhi negli stessi cieli, meravigliati e violenti, con lo stesso ritmo andavamo liberi, singhiozzando, senza mai vederci, né mai saperci, con notturni occhi. Or nei tuoi canti, la tua vita intera è come un addio a me. O cuor selvaggio, musico cuore, chiudo il tuo libro, le mie trecce snodo. Dino Campana nasce a Marradi nel 1885. Che fosse il matto del paese, lo capiscono subito tutti, sin da quando aveva 15 anni. Ma questo non gli avrebbe impedito di studiare, prendere la maturità e iscriversi all'università. C'è persino il dubbio che non fosse neanche così matto, così si pensa.
almeno fino a un certo momento. Sibilla Lerano era più grande, non si chiamava né Sibilla e neppure Aleramo. Il nome faceva Rina Faccio, era nata nel 1876 ad Alessandria. Aleramo è l'anagramma di Amorale. Era una donna fatale, bella e famosa, da quando aveva pubblicato un romanzo che in parte raccontava la sua storia, Una donna. Il libro divenne un manifesto del femminismo italiano perché narrava della violenza subita a 15 anni, del matrimonio riparatore, della presa di coscienza e del coraggio di lasciar poi quell'uomo violento e prepotente. E incominciai a pensare se alla donna non vada attribuita una gran parte del vano sociale. Come può un uomo che abbia avuto una buona madre divenir crudele verso i deboli, sleale verso una donna a cui dà il suo amore, tiranno verso i figli? Ma la buona madre non deve essere come la mia, una semplice creatura di sacrificio, no. Deve essere una donna, una persona umana. E come può divenire donna quando i parenti la danno via ignara, debole, incompleta, ad un uomo che non la riceve come sua uguale? Le usa come di un oggetto di proprietà, le dà dei figli, con la quale l'abbandona sola, mentre egli compie i suoi doveri sociali, continuando a baloccarsi come nell'infanzia. Da quando avevo letto uno studio sul movimento femminista in Inghilterra e Scandinavia, queste riflessioni sviluppavano nel mio cervello con insistenza. Avevo provato subito un'irresistibile simpatia per tutte quelle creature esasperate che protestavano in nome della dignità di tutte, recidendo in sé persino i più profondi istinti, l'amore, la maternità, la grazia. Quasi inavvertitamente il mio pensiero si era concentrato un istante di più su questa parola. Emancipazione. Quando Campana la incontra, lei ha 40 anni, lui quasi 10 di meno. Lui ha già attraversato momenti difficili e ricoveri per crisi ossessive, alti e bassi insomma. I suoi Canti orfici, pubblicati a Marradi, hanno avuto tiepide e buone critiche, ma la sua vita è su un crinale balordo. Non so se fra rocce il tuo pallido viso m'apparve, o sorriso di lontananze ignote fosti, la china eburnea, fronte fulgente, o giovine suora della Gioconda, o delle primavere spente per i tuoi mitici pallori, o regina adolescente. Ma per il tuo ignoto poema di voluttà e di dolore, musica fanciulla esangue, segnato di linea di sangue nel cerchio delle labbra sinuose, regina della melodia. Ma per il vergine capo reclino,
Io, poeta notturno, vegliai le stelle vivide nei pelaghi del cielo. Io per il tuo dolce mistero, io per il tuo divenir taciturno. Non so se la fiamma pallida fu dei capelli il vivente segno del suo pallore. Non so se fu un dolce vapore, dolce sul mio dolore, sorriso di un volto notturno. E guardo le bianche rocce, le mute fonti dei venti, e l'immobilità dei firmamenti, e i gonfi rivi che vanno piangenti, e l'ombre del lavoro umano, curve là sui poggi argenti, e ancora per teneri cieli, lontane, chiare ombre correnti, e ancora ti chiamo, Chimera! Rifredo di Mugello, 22 luglio 1916. Egregia Sibilla, vorrei iscrivervi ma non posso. Sono orribilmente annoiato. Conoscete Walt Whitman? Bisognerebbe che avessi un vostro ritratto. Credo, egregia Sibilla, che non avrò eredi. Anderò col mio famoso fardello dove anderò. Finita la guerra, non esisterò più. Ammesso che esista ancora. Vi prego, se potete, di trovarmi qualche acquirente per il mio libro. Lo invierò immediatamente. Vi bacio la mano. Borgo San Lorenzo, Firenze, luglio 1916. Ho avuto la vostra cartolina poche ore prima di partire, ieri. Adesso siamo più vicini, forse. Non so dove si trovi Rifredo. Non ho domandato. E tutto il Mugello mi è nuovo. Caro Campana, ho amato Walt Whitman come pochi altri. Volevate il mio ritratto, invece vi mando delle parole stampate. Le fotografie non mi somigliano. Ci vedremo una volta. Mi mettete nella tremenda alternativa di vedere Campana finire con la guerra o di desiderare che la guerra si perpetui. Ho scritto a varie persone che mandino a chiedervi il vostro libro. Spero che qualcuno almeno mi ascolti. Ho dato a tutti l'indirizzo di Rifredo. Avvertite alla posta se partite. Addio. Scrivetemi. Rimandatemi poi gli articoli perché non ne ho altre copie. Borgo San Lorenzo, Firenze. 28 luglio 1916. La solitudine e Dio siamo buone compagne. Perfino quando, come oggi, c'è un cielo pesante. Ho sentito molto il vostro spirito qui attorno in questi giorni. Vivere un poco sotto la tenda. Perché no? Sebbene sarebbe rischioso. Non sono più giovane, lo sapevate, ma sono ancora una buona camminatrice. Insomma, se venissi a trovarvi stassù, come mi dovrei equipaggiare? Ci vediamo una volta. A Marradi. Se ci si incontra a Marradi, mi darete il vostro libro e i miei articoli. Sono contenta che vi siano piaciute quelle righe di ricordo sulla mia infanzia. Vogliatemi bene. Fissate voi il giorno, a tempo. È il 3 agosto 1916 ed è mattino presto quando si incontrano per la prima volta. Dalla corriera che si arrampica sino al paesino scende un personaggio che nessuno fino ad allora aveva mai visto. Una donna in bianco, con un grande cappello. Va dritta verso Dino Campana che l'aspetta. Lei gli aveva scritto, dopo la lettura dei canti orfici,
e tra i due nasce una passione furibonda. L'automobile giù per la costa, tornare al barco a piedi di notte. Che cielo aperto per questa bambina stanca. Tornare. Tu che tacevi o soltanto dicevi la tua gioia, sentivi che la visione di grandezza e di forza si sarebbe creata in me non appena fossi partita nella tua luce d'oro. E non ho baciato le tue ginocchia. I nostri corpi sulle zolle dure, le spighe che frusciano sopra la fronte, mentre le stelle incupiscono il cielo. Non ho saputo che abbracciarti, tu che m'avevi portata così lontano, che il giorno innanzi ascoltavi soltanto l'acqua correre fra i sassi. Tu non hai bisogno di me. È vero che vuoi che torni? È vero che mi aspetti? Rivedere la luce d'oro che ti ride sul volto, tacere insieme, tanto, stesi al sole d'autunno. Ho paura di morire prima. Dino, Dino, ti amo. Firenzuola, 7 agosto 1916. Leggo il Rubaiyat di Omar Khayyam. Questo libro è eccellente, è ben tradotto. Benché vi abbia appena stretto la mano, bella dubitosa, vi vedo qua, in fondo ai pensieri e in fondo al paesaggio. Pura bellezza, oro dell'occaso, qualche cosa che conta nella solitudine, dice Omar Khayyam. E dice bene, nella febbre del crepuscolo, tra i grandi boschi. Luogo sconosciuto, giovedì mattina, anno 1916. Leggi soltanto, Dino, che vengo. Vengo a te con tutta me. Scrivimi, ti prego, una parola, ti scriverò da Firenze. Niente possa neanche stamane. Devo partire senza saper più nulla di te. Come starai? Ti supplico. Mandami una parola per espresso a Firenze.
Ma ti sento. So che m'aspetti. Vengo. Tua. Firenzuola, 18 agosto 1916. Tutto va per il meglio nel migliore dei mondi possibili. Come amo la povertà delle cose quassù. E meglio ci farà sentire la nostra ricchezza. Luogo sconosciuto, venerdì sera, anno 1916. Mio Dio, mi senti? Merito la felicità di cui mi parli. Non so altro se non che t'aspetto, che lontano staremo soltanto al sole e riposeremo vicini, zitti. Non lavorerò neppure io. Devo prima rinascere. L'ho sentito tanto in questi giorni. E avrò la forza se tu mi ami, Dino. Vieni. È vero che vieni. Vieni con gioia, contento. Non ti tolgo a te. Amato, non so come faccio a vivere in questa attesa. Non vedo nessuno, ti dirò. Telegrafami. Se arrivi di mattina ripartiremo in giornata. In tutti i modi sarò alla stazione. Dino, mi senti? Palazzolo di Romagna, 22 settembre 1916. Carissima Sibilla, sabato, domani, è l'ultimo treno che arriva a Firenze alle 8:15 o le 9. Io verrò, mia cara. Sono qui a Palazzolo. Mi sono messo in viaggio questa mattina con un tempo magnifico e per tutta la mattinata ho pensato a te, come per raccoglierti intorno gli ultimi splendori della bella stagione, nei prati umidi, nel verde intenso di velluto. Cantavo! Figurati che avevo per ritornello! Io ti scopersi e ti chiamai Sibilla! Mi accorgo di sragionare. Mi avvicino al mio fatale paese. Addio, amore. Ritroverò la forza tra le braccia della mia Sibilla. Ed è inesperto. Lei ha decisamente troppi uomini perché lui lo possa sopportare. La follia iniziale di Campana è nella gelosia. Lei gli promette che esisterà solo per lui. Lui è attraversato da venti freddi della sua mente, come li chiama. Dopo quei pochi giorni intensi, Sibilla riparte con la corriera, con i bagagli e con il cappello bianco. Alla fine di settembre si incontrano di nuovo. Questa volta è Dino a raggiungere la Firenze e partono per Pisa. Trascina Sibilla in una villetta in affitto a Marina di Pisa e comincia la danza della follia. Lui le chiede dei suoi amanti, lei li ammette, lui le sputa in faccia, poi la picchia, lei fugge, piena di lividi, percossa ma anche appassionata. Dino si trasforma ogni giorno. È un poeta maledetto. Ora le dà del voi e la tratta come una prostituta, come una donna con la quale atteggiarsi a gigolo.
le ginestre. Amaliana, le ginestre amarrati. In quale giugno le vedremo insieme? Se quest'anno verrai sulle Alpi, coglieremo le genziane. Fammi credere, nel tempo, mio, nostro, nel ritorno dell'estate, l'anno che verrà, e poi ancora, ancora, vivere, non avendo più fissa dinanzi la morte. Vivere guardando la vita, Dino! Pisa, 3 ottobre 1916. Vi prego di accettare i miei saluti. Pisa è bella quanto mi sembra, ma l'ombra angusta mi stringe di questi portici. Vi sono molte donne, né belle né brutte, ma ahimè, io non so più guardarle. Possibile? Cloche, caffè, ora eterna, Pisa. Marina di Pisa, 13 ottobre 1916. Egregia Sibilla, siete ammalata? Me ne dispiace. Quanto a me ho perso l'abitudine di lamentarmi. La padrona voleva che vi scrivessi non so che cosa, io ho rifiutato, poi gli ho fatto dire perché vi ricorda sempre la signora. So che vorreste avere la forza di seguire la vostra via e di Papini. Tanto mi odiate? Fabbricare, fabbricare, fabbricare. Preferisco il rumore del mare che dice fabbricare, fare e disfare. Forse il disfare è tutto un lavorare. Ecco quello che so fare. Fabbricare, fabbricare, fabbricare. Preferisco il rumore del mare. Che dice fabbricare, fare e disfare, fare e disfare, è tutto un lavorare. Ecco quello che so fare. Ricordando che tu le trovasti belle, io accorata le bacio. Mani, tu dicesti, a scrivere condannate crudelmente. Mani fatte per più dolci opere, dicesti. E tra le tue le tenevi, leggere, tremanti. Ora, ricordando te lontano che le mani soltanto mi baciasti, io la mia bocca piano, accarezzo. Firenze, 12 dicembre 1916. Signora Lerano, lei ha troppa ragione nella sua lettera. Io non merito di essere amato da lei. Ci separiamo. Rubiana, 8 marzo 1917. Egregia Sibilla, il mio silenzio deve avervi significato che nulla è più possibile fra noi. Già vi scrissi che avrei preferito uccidere. Piuttosto che vivere con voi, questa mia decisione si è consolidata. Lasciatemi dunque perdere. Sento che non potrò mai più perdonarvi. Tutto è finito, per sempre. Campana. Rubiana, 9 marzo 1917. Perdono. Vieni. Subito. Ti prego. 25 aprile 1917. Dino, ti amo ancora. In questi 3 mesi sono rimasta fedele alla mia passione in un modo che
non puoi neppure immaginare. Ma mentre sono ancora così tua, ti dico a mia volta addio. Non so che cosa mi aspetta. Forse le primavere, se torneranno per me, torneranno tutte come questa, deserte. Sia fatta la volontà di Dio. È morta mia madre. L'ho saputo troppo tardi per rivederla. Forse partirò domani. Non importa per dove. Addio, Dino. Che tu possa ritrovare la poesia nella tua anima e ricordarti qualche volta dell'anima mia. Firenze, senza data. Sibilla, hai scritto che mi lasciavi e sono venuto per vederti, perché non posso lasciarti senza più sentire la tua voce una volta sola. Mia adorata, se vuoi ti giuro che sarai libera. Perdona. Marrani, scritta da Campigna. Cara Rita. Agosto 1917. Mi trovo finalmente a Marradi, fra le vergini foreste, paese che tu pure hai veduto. Compiango il tempo che ho trascorso in foreste meno vergini. Ma viva Dio, mi sento soltanto adesso di essere ancora giovane, di combattere nuove battaglie sia nel campo vastissimo dell'intelletto, nonché in quello di nuovi amori. Auguro a te pure, donna intellettuale colta, di poter fare per quanto ti sarà possibile la stessa via. Se credi, mi saranno grate le tue notizie. E assicurati che di te conservo il più dolce ricordo. Dalle rupi di Campigno, sulle cui rupi pietrose, si muove vortiginoso il falco. Io sogno di superarle e di volare sopra di esse con la stessa forza e la fierezza dell'aquila. Fra tutti questi aeroplani moderni, anche il mio troverà il suo destino. O la morte o la gloria. Tuo affezionatissimo Dino Campana, cosiddetto poeta del presente e dell'avvenire. Marradi, 14 agosto 1917. Perché non mi perdonate? Mi costa così poco. Siete per me l'unica divinità sulla terra. Io vi amo come un idolo senza occhi. È vero, non posso nulla per voi. Ho perduto tutto il mio ottimismo, ma venite a bere il sangue dei miei ginocchi, venite, sola, divina, fra tutte le donne. Sono vostro schiavo. Perdono, perdono, venite, Dino, per sempre vostro. Guardo i miei occhi, cavi d'ombra, e i solchi sottili sulle mie tempie. Guardo, e sei tu, mio povero stanco volto così a lungo battuto dal tempo. Mi grava l'ombra d'un occulto sogno, che un ultimo fiore in me s'esprima. Come un'opaca pietra non voglio morire fasciata di tenebra, ma d'un tratto, dalla radice fonda, alzare un canto alla ultima mia sera. Guardo i miei occhi, cavi d'ombra, e solchi sottili sulle mie tempie. Guarda e sei tu, mio povero stanco volto, così a lungo battuto dal tempo. Mi grava l'ombra di un occulto sogno. Prima come
lasciata di tenebra, ma ad un tratto dalla radice fonda. Alzare un canto all'ultima mia sera. Manicomio di San Salvi, Firenze, 17 gennaio 1918. Se credi che io abbia sofferto abbastanza, sono pronto a darti quello che mi resta della mia anima. Vieni a vedermi. Ti prego. Dino chiede aiuto a Sibilla. Comprende di essere in pericolo. Sibilla lo porta da uno psichiatra. La pazzia di Dino viene dall'infezione venerea e lo psichiatra spiega a Sibilla che non c'è niente da fare, che lui dovrà curarsi a lungo. La prega di andare via, perché non è possibile, perché non c'è scampo. Rischia di ammalarsi anche lei di sifilide. Sibilla decide che non lo vedrà più. È il 21 gennaio 1917. Lui va in ospedale per curarsi. Lei non dovrebbe più farsi viva. Sarebbe meglio così. Sarebbe, appunto. Ma tutto questo non accade. Però poi Sibilla a un certo punto smise davvero di cercarlo. Ma smise che Dino non era completamente più in grado di vivere e persino di scrivere. Fu internato in un manicomio un anno dopo, nel 1918. Non uscì mai più, fino alla sua morte, nel 1932. Sibilla ha vissuto fino al 1960, diventando l'icona della passione, del movimento femminista, cambiando amanti, spesso giovanissimi, fino agli ultimi giorni. Morirà in povertà, conducendo una vita quasi da nomade. O palme delle mie mani, iscritte di segni, triangoli, rami, croci, stelle, tutta la mia vita che è stata e che sarà. Il punto che io ignoro, della morte non temo, e altri, altri che sembrano di confitti chiodi ma intorno virraggiano ali di gloria. O palme delle mie mani, io vi guardo come specchi, così umane, così arcane, appannati specchi che la luce più indora, brevi, morbide, con tanto destino inciso, immagini di immensi spazi e musiche, fantasie, follie, solitudini e carità, linee, linee in catene, in croce, in danza. O palme delle mie mani, scrittura d'astri sul più illustre paesaggio. Ha passeggiato il ricordo
più illustre paesaggio ha passeggiato il ricordo. Col vostro passo di pantera. Sul più illustre paesaggio il vostro passo di velluto. E il vostro sguardo di vergine violata. Il vostro passo, silenzioso come il ricordo. Affacciata al parapetto. Sull'acqua corrente. I vostri occhi, forti di luce. In un momento sono sfiorite le rose, i petali caduti, perché io non potevo dimenticare le rose. Le cercavamo insieme, abbiamo trovato delle rose, erano le sue rose, erano le mie rose. Questo viaggio chiamavamo amore. Col nostro sangue e con le nostre lacrime facevamo le rose, che brillavano un momento al sole del mattino. Le abbiamo sfiorite sotto il sole, tra i rovi. Le rose, che non erano le mie rose, le sue rose. E così dimenticammo le rose. Rose calpestava nel suo delirio e il corpo bianco chiamava. Ad ogni lividura più mi prostravo. Oh singhiozzo invano di creatura. Rose calpestava, s'abbatteva il pugno e folle lo sputo sulla fronte che adorava. Feroce il suo male, più di tutto il mio martirio. Ma ora che son fuggita, che io muoia del suo male.
vista.